Buon pomeriggio a tutti quanti, qui al Disco dei continuiamo con i nostri mini eventi e presentiamo una giovane cantante, si chiama Sabrina Sadile, napoletana doc, e presenta il suo nuovo album L'hanno scoperta. Allora, Sabrina incomincia, prima che come cantante, come ballerina, si dedica molto al teatro e poi scopre la musica e quindi incomincia proprio con questo primo album d'esordio a entrare in questo fantastico mondo. Allora, innanzitutto, parlando un po' dell'album, com'è nata l'idea di entrare nel mondo della musica e quindi di produrre questo primo lavoro? Allora, la passione per il canto è nata molto tempo fa, anche forse prima di quella del teatro, soltanto che poi ho iniziato parallelamente agli studi, quindi all'università, a cantare e ho lavorato in molte compagnie a Napoli con diversi nomi, con Tato Russo, Bruno Garofalo, Marisa Laurito, e da un paio d'anni sono entrata nella compagnia di Carlo Bucci Rosso come ballerina, cantante e attrice. La passione, diciamo, per la scrittura dei testi ce l'avevo, però non avevo mai pensato di realizzare un mio album da sola e dopo tante audizioni, provini, festival, eccetera, diciamo, mi sono un po' stufata di aspettare che l'occasione arrivasse dall'alto, quindi ho cercato di produrmi io da sola e ho scritto i testi con l'aiuto del maestro arrangiatore Giorgio Fiore, un caro amico, che mi ha spinto in questo progetto. Diciamo, è stato molto faticoso, però una grande soddisfazione, perché parallelamente poi al lavoro del teatro io ho ritagliato il tempo in questi 6-7 mesi per cercare di fare tutto, e per me che sono un esordiente è stato comunque difficile scrivere i testi, collaborare comunque alla scrittura delle musiche, però devo dire che senza aspettare poi che venisse veramente questa occasione dall'alto ce l'ho fatta e devo dire sta riscuotendo un discreto successo per essere un'autoproduzione. Comunque i testi ne ho sentiti un po' qualcuno e ho visto che sono anche abbastanza elaborati, quello che noto sono anche diverse citazioni, canti, spesso e volentieri anche un po' in inglese, un po' in francese, quindi è un album direi anche elaborato. E dico, a questo punto incominciamo proprio con il primo brano intitolato Specchio. Dei miei occhi aspetto che diventi lucido, specchio che rifletti l'immagine che brilla dentro me, punto di partenza e un volo estremamente rapido, luce dentro al vento e un coro di gabbiani che viaggia sulle vie della città. Fulmine